Allora, ci siamo tutti? Le due rappresentanti del gentil sesso ci sono? Sì, va bene, va bene. Mettiamo il paglio anche qua. Sì, sulla tua testa, va bene. Allora, non chiamate aree. Faccio il rosso. È santa. È santa. Allora, io non c'è gesù. Sì. Posso mandare. È storta la coppa. È storto tu. C'è il neurone che cava, Rob. Sì, sì.